Sono veramente tantissime le ricette che mi mandate tutti voi, mi sono arrivate ricette da tutte le parti del mondo, da tutte le province italiane, ricette creative, ricette tradizionali, è sempre un piacere riceverle, quindi io vi invito, se volete, per me sono sempre grandissimi regali. Allora, questa è una ricetta che apparentemente è di una grandissima semplicità, ma credo poi alla fine, lo vedrete, è semplice davvero, bisogna avere alcune accortezze per fare il riso alla pilota. Questa è una ricetta che mi ha mandato Silvia Fogato, ti ringrazio ancora per questa ricetta, e comincio a svilupparla esattamente come hai detto te, ma dire esattamente è un po' sbagliato perché qualche piccolissima variazione la farò, ma veramente sono inezzi. Prima cosa che vado a fare, vado a cuocere la salsiccia. Tolgo il budello, padella, metto un filo d'olio, e questa cosa qui non mi è stata detta, ma lo aggiungo io, ma proprio, vedete, è proprio pochino, e poi vado a metterci la salsiccia a pezzettini a rosolare. Ok, la salsiccia la deve rosolare, ma deve rosolare bene, e anche i pezzi più grossi piano piano li dividete, quindi non devono venire polpette di salsiccia. Andiamo alla cottura del riso. Ho messo l'acqua a bollore, e acqua precisa, quindi controllate bene gli ingredienti. Ora vi dico anche il rapporto, ma lo vedrete dopo. È mezzo litro di acqua per 320 grammi di riso Vialone Nano. Metto un po' di sale, non va salato moltissimo, un pochino di sale, e metto il riso. Non va girato molto, in realtà mi è stato detto di girare una volta sola, quindi a questo punto si deve attendere solamente che riprenda il bollore. Dal momento in cui riprende il bollore, è una cosa che ci vuole pochissimo tempo, 8-9 minuti al massimo di cottura, e si spenge il fuoco, e poi vi faccio vedere cosa bisogna fare. Quello che non vi ho detto prima era dovevate coprire parzialmente, non completamente, quindi magari nel video non ci sarà perché questo l'ho fatto quando abbiamo terminato quella parte di registrazione. Che deve succedere? Ve lo faccio vedere. L'acqua deve essere praticamente completamente assorbita, vedete? Spengo il fuoco e si fa questa cosa qui. Si prende un canovaccio, ci si appoggia sopra il coperchio, così, si fa questo lavoro e si va a coprire. E ora si lascia terminare la cottura coperto. Quindi quanto ci vorranno? Circa una decina di minuti. Ci vediamo fra una decina di minuti. Ok, ci siamo. È passato il fatidico tempo, apriamo e aggiungiamo il condimento. Lo prendo proprio così dalla padella e lo verso nella brace. No, lo verso nel riso e mescolo tutto. E ora è il momento dell'assaggio. Quindi prendo il riso, ovviamente la salsiccia, me ne prendo pochino, proprio una dose abbastanza piccolina, grana padano come se piovesse. Questo non era scritto nella ricetta, ma è a me che piace. E ora vi dico com'è. Ve lo dico subito. La salsiccia va assolutamente presa. Assaggio, È molto buono. Non capisco alcuni passaggi di questa ricetta, e spero di averli rispettati assolutamente. Il risultato è veramente ottimo. È un piatto semplicissimo da fare e il gusto è incredibile. Grazie. Alla prossima.